Siamo nel centro, adesso che devo fare, devo stare qui. Chi fa un foto di una a queste belle ragazze? La gente sta qui, non può essere un barco vicino. Fammi questa foto, forza. Sorriderei però, non si vede. Vieni per se, vieni per se, vieni per se. Vieni per se, vieni per se. Andiamo a se, ma è per se. Non mi scava così. Andiamo, pronti, fatto? La cosa è fatta? La cosa è fatta, dai ragazzi. Questa è fatta una buona. Voi vi portate quasi una cosa. Dai va, fa una foto con me. Vent'anni dopo. E tu chiedi? Ciao le davanti al verano. Senti, dove vuoi? Allora, ci vediamo qua. Vent'anni dopo, spero. Va bene, che pittu. No, no, non ti metto la foto. Ok. Grazie. Ciao, che festa. Vabbè, bisogna anche te. Grazie. Grazie.